Buongiorno gente, oggi ho pochissimo tempo, la casa vuota perché non ho fatto la spesa, devo preparare un primo buono e veloce nel tempo di cottura dell'acqua della pasta. Quindi vi faccio gli spaghi con le olive. Tempo di preparazione ridicolo, risultato 100%. Andiamo! Intanto ho messo a bollire l'acqua della pasta. Per fare gli spaghi con le olive servono olive verdi denocciolate, olive nere taggiasche, altro avanzo di olive nere taggiasche, capperi sottosale, acciughe sott'olio, pinoli, aglio e prezzemolo tritato, va bene anche quello surgelato. Per prima cosa prendo una padella grande, la metto sul fuoco e mentre preparo gli altri condimenti metto a tostare i pinoli. Prendo e ce ne metto dentro una manciata. Li metto a tostare così avranno un gusto leggermente amarognolo. Prendo la mezzaluna, sul tagliere metto i filetti di acciuga sott'olio e li faccio leggermente scolare. Li metto una forchettata. Ok. Poi prendo i capperi sottosale, riempo una tazza di acqua fredda, una tazzina, ne prendo una manciata, diciamo, più o meno tanti così, e li butto dentro l'acqua. Così danno il sale. Sul tagliere metto aglio e prezzemolo tritati. Un bel po' ce ne vanno, Affetto le olive verdi. Dici tu, perché le affetti se poi devi tritarli con la mezzaluna? Perché se ce le metti intere partono così come le unghie del ragazzo di campagna. Le affetto leggermente. Come si chiama pasta con le olive? Di olive ce ne devono essere tante. Quindi affetto tutte quelle che ho. I pinoli sono tostati, vedete che sono marroncini, quindi li metto in una tazza e spengo il fuoco. Siccome ho due differenti tipi di olive nere, perché sono due avanzi, queste qua che sono un pochino più grosse, provo a privarle del nocciolo per fare tipo dei filettini di oliva. Se vedo che è troppo sbattimento mi rompo le palle e lascio perdere, ce le butto intere. Le altre olive taggiasche che ho, che sono quelle piccole, ce le butterò dentro intere. Ho messo tutti i miei ingredienti sul tagliere, adesso cerco di sminuzzarli il più possibile con la mezzaluna. Deve venire un bel trito, abbastanza fine, non troppo, però non lasciate neanche i pezzettoni, non è una confettura, è un sugo di olive. Più è tritato più aderirà poi agli spaghetti. Non fatelo diventare una crema, non ci dovete curare i brufoli, i punti neri, è una roba che vi dovete mangiare, quindi non sono le alghe di Guam. Diciamo che questa dimensione qua, la dimensione di una caccola del naso, è quella giusta. Questa qua, nella padella metto un po' d'olio, ne metto un goccino di più perché poi ci dovrò far saltare la pasta. Accendo, ci butto dentro il mio trito. L'olio sta cominciando a sfrigolare, questa è una cosa importantissima perché il sugo con le olive va fatto cuocere pochissimo, giusto il tempo di far venire sul profumo dell'aglio e dell'acciuga, quindi non deve bruciare e non deve caramellare. Deve darci proprio una bella scottata e poi ci spegnete. Ok, ha dato la prima scottata, ci abbassiamo, andiamo a sciacquare i nostri capperi, ci diamo una tritata al volo e li buttiamo dentro. Adesso spegniamo il fuoco e aspettiamo che la pasta sia cotta, quindi saliamo l'acqua della pasta, buttiamo gli spaghi, 2 minuti prima che gli spaghi siano pronti riaccendiamo sotto tutta la faccenda. Roger? Bene, fra 3 minuti sono cotti gli spaghi, quindi accendiamo di nuovo a bomba sotto la padella, a bomba, bomba bomba. Buttiamo dentro una cucchiaiata di olive taggiasche, di quelle piccole. Sembra cacca di pecoratata. Ancora due, vai. Buttiamo dentro anche i nostri pinoli tostati. Diamo una mescolata e lasciamo che si scaldi a tuono. Nel frattempo, siccome questa pasta è buttata direttamente dentro l'olio, tende a rimanere un po' secca, con una tazzina ci teniamo da parte un po' di acqua calda di cottura della pasta
Nel caso poi quando facciamo saltare gli spaghi vediamo che la pasta rimane un po' secca, invece di aggiungere l'olio come i licantropi, ci buttiamo dentro l'acqua di cottura della pasta che è salata e piena di amido, perché sennò l'olio tra olive vi fa diventare la pasta unta come gli attori di un film porno. Invece noi vogliamo mangiarci una cosa che sia buona, grassa al giusto, ma non ci faccia scoppiare la bile. Minchia che buono. Se vediamo che sta urlando tipo Katia Ricciarelli elettrificata con 2 cavi della batteria nel collo, ci abbassiamo. Naturalmente, siccome la pasta la facciamo saltare, cerchiamo di lasciarla un pochino più al dente, perché sennò diventa molla come le palle di un ottantenne. Non cruda, però un pochino più smart. Perfetti. No, gli spaghi sono pronti, adesso li buttiamo nelle nostre olive tritate e roba varia. Butto dentro, alzo la fiamma a tuono e mescolo. Aggiungo un goccino, ma proprio un goccino di acqua di cottura per mescolare ancora un pochino meglio. Qua spaghi con le olive, 10 minuti, veloci, sempre sicuri, 100% salvezza. Come sono? Buoni! Buoni! Dovete iscrivervi al canale, mettere like o lasciare un commento e attivare la campanella per restare sempre aggiornati sulle ricette di Papà Salvezza. Bravo, grazie amore.